Vai, 200, destra 4, per sinistra 3, in destra 1. Per sinistra 1 apre, in destra 3 diventa 4, vai, 30, destra 4, 50, sinistra 5, per destra 5 no taglia. E subito, sinistra 3, 50, dosso, 50, sinistra 1. 30, destra 5, 50, destra 4 più, 20, sinistra 3 meno, 50, destra 4 meno, ritarda tornante destro. In sinistra 5, 20, sinistra 2 meno, 20, tornante destro. In sinistra 1 vai, 50, tornante destro. 20, ritarda, sinistra 2, 30, sinistra 2, per destra 5, in sinistra 4, in tornante destro. 150, sinistra 3, piena, 50, destra 5, per sinistra 5, in destra, in sinistra 4 no taglia. 50, tornante destro, 50, destra 5, 50, sinistra 5, 50, sinistra 5 meno, 2 tempi. 50, sinistra 5, 100. 100, tornante sinistra 4, sporco, 50, sinistra 4, sporco, 50, sinistra 5, tieni, sporco. 100, all'albero, ritarda, destra 4 meno, sporco. 100, tranquillo, 50, sinistra 2, intornante destro, no esagerare, dai. 50, destra 5, 50, sinistra 5, per destra 5 stacca. Sinistra 3, 50, sinistra 3, 50, destra 5, per sinistra 5, e alle piante, sinistra 4, doppio, 20. Destra 3 meno, in sinistra, destra 5, sporco, 20. Sinistra 5, all'albero, occhio, sinistra 4, Patrick. 4 Patrick. In destra 3, al nulla, sinistra 5, occhio. Fornesso 50, sinistra 5, piena, 50, al cartello sinistra 2. Dai qua. Destra 5, in destra 3, taglia. In sinistra 2, 50. Adosso, sinistra 4, 50. Adosso, 50, sconnesso. Sinistra 5, per destra 5 meno. Sinistra 4, sconnesso. 50, destra 4. Ecco la, adesso che, destra 4, diventa 5, lunga. 20. Destra 3, diventa 5, 50, sconnesso. Sinistra 2, lunga, occhio, staccata ghiaia. 50, occhio questa. Al dosso tieni, 50. Destra 2, sporca. Sporca questa. Per destra 5. Per sinistra 5. 50. Sinistra 5, lunga, lunga. 50. Al palo destra 4, più. Lunga. Diventa 5, ghiaia. Diventa 5, ghiaia. Sinistra 5. Per destra 5. 30. Destra 4, più. 50 sinistri. Sinistra 2, 50. Al dosso tieni, destra 5. 30. Alla siepe, sinistra 4. Sinistra 4, la siepe. In destra 4, meno. E subito sinistra 2, più. In destra 4. 50. Sinistra 3. In destra 4. Lunga, lunga, lunga. Occhio salta. Occhio salta qua. In sinistra 2. Per destra 3. In sinistra 3. 50. Destra 5, meno, lunga. In sinistra 5, meno, lunga. In sinistra 5. 50 destri. Sinistra 4, meno, lunga, lunga. In tornante destro. In tornante subito qua. 50. Destra, in tornante sinistro. In tornante sinistro. 50. 50. Tornante destro. 20. Tornante sinistro. 50. 50. Tornante sinistro. 50. Sinistra in tornante destro. Tornante sinistro. Tornante sinistro. Tornante la cappellata di qua. 50. Stop. 7. 22. Mi sembra. 22. 23. 22. 23. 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 24. 28. 30. 30. Grazie a tutti.